Seconda sconfitta casalinga, la terza in tutto il campionato su 7 giornate per il Due Torri, che precipita nei bassifondi della classifica dopo il 4-0 al passivo subito ad opera del Coriaceo Sorrento, che non ci ha messo troppo per mettere subito le cose in chiaro. Eppure era partito bene il Due Torri, come ci mostrano subito le immagini. Qui c'è il tentativo di Duro, che però non riesce ad allungarsi dopo il bel triangolo al limite dell'area di rigore. Subito alla prima occasione pericolosissimo il Sorrento, con questo diagonale di Ferraro è costretto ad allungarsi e respingere in calcio d'angolo l'estremo difensore Ingrassia. Poi ancora svarione in aria, al limite dell'area per il Due Torri. Qui c'è un'incertezza del direttore di gara, che prima fischia un fuorigioco, poi su consulto con l'assistente comanda un calcio di punizione. C'è anche un conciliabolo tra i due, dunque tra il direttore di gara e l'assistente. Alla fine si opta per il calcio di punizione, il tiro, e c'è il fallo di mani in barriera e dunque calcio di rigore per il Sorrento al minuto numero 20. Il replay del nostro Fabio Colombo ci mostra come probabilmente la decisione dell'arbitro sia comunque corretta, perché c'è un giocatore che allarga il braccio dal dischetto. Il capitano Vitale per il gol dell'1-0 al 23esimo minuto. Il Sorrento passa in vantaggio. Ci sono ancora comunque le proteste dei giocatori del Due Torri, un Due Torri che poi si fa pericoloso con questo calcio di punizione. È bravo questa volta il portiere lombardo, il calcio di punizione era di Provenzano, e poi invece Tricamo, che di testa manda al lato con il montaggio. Siamo già nella ripresa, è un Due Torri vivace che ci prova ancora con un tentativo di testa che finisce però alto sulla traversa. Poi però alla prima disattenzione ancora costa cara alla formazione di Venuto. Guardate cosa succede in area piccola, e c'è il gol ancora di Vitale con il 2-0. Davvero indecisioni fatali per la retroguardia del Due Torri, con due uomini che si fanno infilare. Prima il lancio lungo, rivediamo nel nostro replay, poi Vitale che riesce a trovare il pallone in mezzo a due uomini della difesa. Beffato anche il portiere Ingrassia al 51esimo. Siamo 2-0 per il Sorrento. Poi la gara si incattivisce, c'è questa brutta entrata da parte di Leanza, seconda ammonizione e cartellino rosso per il difensore delle Due Torri, che rimane dunque in 10 uomini sotto di 2 gol. Davvero una partita in salita. E poi c'è un episodio da rivedere, perché qui c'è un fallo su un giocatore del Due Torri, l'arbitro lascia continuare sul capovolgimento di fronte. Beffata ancora una volta la difesa del Due Torri, e c'è il 3-0 siglato da Caraccio, che batte in uscita Ingrassia. Ma ci saranno davvero le vivaci proteste dei padroni di casa e anche del pubblico, come vedete, perché l'azione è nata tutta da una gomitata rifilata ai danni di un giocatore del Due Torri, come ci mostra appunto il nostro replay. Qui c'è una gomitata evidente a bordo campo. Poi l'azione è proseguita con l'arbitro che ha lasciato correre, e sul capovolgimento di fronte rivediamo anche l'azione che porta al 3-0 di Caraccio. Una gara ormai in ghiaccio per il Sorrento, 3-0 con le Due Torri sotto di un uomo. E comunque la squadra di casa ci prova ancora su calcio piazzato. Il tentativo di testa non può creare problemi all'estremo difensore ospite, e qui da lontano ci prova ancora Duro con la palla che termina al lato. Poi dall'altra parte si invola Visciano, fa tutto bene, un dribbling ubriacante, mette la palla in mezzo, ed è un gioco dei ragazzi per Pasini battere di piatto a rete per il gol del 4-0. È tutto molto facile per il Sorrento. A questo punto al 67esimo minuto rivediamo la bella azione personale di Visciano, che poi mette in mezzo un invitante pallone per Pasini, che segna il 4-0. Prima del triplice fischio c'è ancora tempo per questo tentativo da parte del Due Torri, che ci ha provato per la verità quasi sempre su calcio piazzato. Poi
la retroguardia di casa che dimostra ancora tutti i suoi limiti. Qui viene graziata da questo tiro che sfiora l'incrocio dei pali da parte di Savasta, un Due Torri che prova almeno a siglare il gol della bandiera, il pallone che termina però fuori con qualche indecisione anche dell'attaccante di mister Venuto. Una partita che si spegne lentamente sui binari di coda. Qui il difensore del Sorrento Garbini, che per poco non combina la frittata e fa l'autogol, si salva sulla linea la formazione campana, che dunque non concede neanche il tiro il gol della bandiera al Due Torri, che come vedete ci prova a ripetizione. Qui la palla che termina di poco a lato, il match si conclude su questa azione con il Sorrento che porta a casa dunque il bottino pieno 4-0 per i campani.